Oh, questa parola te la vorrai tatuare. Pronti? Via. Sì, sarà una parola che ti vorrai tatuare tu insieme al tuo migliore amico o alla tua migliore amica. È una parola che esprime un sentimento unico. Quello che provi verso quella persona che è l'unica al mondo che ti capisce. È una parola esperanto. Oh, l'esperanto in due parole semplici semplici. Alla fine del 1800 ci fu questo oculista polacco di nome Ludwig Zamenhof, il quale se ne uscì con un'idea folle. Disse, so io come portare la pace del mondo. Come? Come? Creando una lingua uguale per tutti. Ah, eh, eh, sì. Zamenhof infatti era convinto che le guerre arrivano perché non ci capiamo. Non aveva tutti i torti in effetti. E così creò questa lingua che era in realtà un impasto di tutte le lingue del mondo. Appunto, l'esperanto. E in esperanto c'è questa parola meravigliosa che non esiste in nessun'altra lingua del mondo. E la parola è samlunano. Samlunano. Sì, samlunano è una crasi, cioè un'unione fra le due parole inglesi. Same, the same, lo stesso. E la parola neolatina, luna. Letteralmente significa che viene dalla stessa luna. Tradotto. Quando due persone, o anche più di due, però di solito due persone, sono strane, ma strane forti per tutto il mondo. Però per loro due, per quelle due persone, non sono strane. Non si sentono strane l'una con l'altra. Insomma, che è come se venissero dallo stesso pianeta alieno. Ecco, ognuna è il samlunano dell'altra. Samlunano lo puoi dire di quell'amico che è l'unico che ti capisce. Oppure samlunano sei tu per quella persona che per tutti gli altri si comporta in modo assurdo, inconcepibile, però invece per te, no, è normalissimo. Perché? Perché è un tuo samlunano. Sì, insomma, ognuno ce l'ha, i suoi amici, la fidanzata. Ma samlunano, no, samlunano è qualcosa in più. È quell'amico, o a volte anche quell'amore, che viene dal tuo stesso pianeta strano. Samlunano. E quindi tagga qui sotto chi è Samlunano per te. Ciao.